Buongiorno e ben ritrovati. Sì, lo so cosa state tutti pensando. Oh mio Dio, Bea, ti sei tagliata i capelli. Sì, è successo. Ed erano anche più corti fino a qualche mese fa, quindi ecco una prova del fatto che fossero ancora più corti. Comunque, non siamo qui a parlare di acconciature, nonostante potrebbe essere molto interessante in qualche maniera, bensì siamo qui a parlare della nuovissima serie Marvel in uscita questo mercoledì, Moon Knight, il Cavaliere della Luna. Possiamo far partire in sottofondo la sigla dei Cavalieri dello Zodiaco? Sono i cavalieri dello zodiaco. Quindi, se state pensando com'è possibile che una Marvel possa creare un'intera serie sul personaggio di questo meme, beh, allacciate le cinture di sicurezza perché sono qui per raccontarvi una storia. E la prima cosa da sapere è che questa scena in realtà non è mai successa nei fumetti, in realtà è successa in questa maniera. Lo so, la verità fa male. Quindi, senza ulteriori indugi, partiamo subito a parlare di Moon Knight. Il personaggio di Moon Knight compare per la prima volta in un fumetto di Werewolf by Night nel 1975. Inizialmente doveva essere un semplice antagonista del licantropo, ma divenne così popolare che finì per comparire in molti altri fumetti, tra cui Spectacular Spider-Man e Defenders, per poi diventare protagonista della propria serie fumettistica nel 1980. Moon Knight, il cui vero nome è Mark Spector, è un uomo ebreo il cui padre sfuggì al genocidio della Seconda Guerra Mondiale. Cresciuto a Chicago col padre e il fratello Randall, fin da bambino fu vittima di discriminazione finché non venne quasi ucciso da un nazista, cosa che causò in Mark lo sdoppiamento della propria personalità, il che portò il padre a rinchiuderlo in un manicomio dove rimase per anni, durante i quali gli apparve per la prima volta il dio egizio della luna Khonshu. Una volta riuscito a fuggire dal manicomio, divenne campione di pesi massimi e accumulò anni di esperienza militare come marine, agente CIA e mercenario. Divenne anche molto amico con un pilota francese, Jean-Paul Duchamp, soprannominato Frenchy. Mentre lavorò in Egitto per il mercenario africano Raoul Bushman, si imbatté in uno scavo archeologico del dottor Peter Elrond e di sua figlia Marlene, durante il quale vennero portati alla luce degli artefatti tra cui la statua del dio egizio della luna, Khonshu. Bushman, bramoso dell'oro contenuto nella tomba del dio, uccise Elrond, cosa che causò ira in Mark, che quindi si scontrò contro Bushman ma venne lasciato per morto sotto il suolo cocente egiziano. Mark però non morì e venne salvato da un gruppo di egiziani che veneravano il dio della luna e lo portarono al tempio dove, davanti alla statua di Khonshu, il cuore di Mark si fermò e il dio gli apparve in una visione offrendogli una seconda chance a patto che diventasse la sua incarnazione terrestre. Mark quindi venne resuscitato, si coprì col mantello che avvolgeva la statua del dio e andò a sconfiggere Bushman. A seguito di ciò, Mark, Frenchy e Marlene, la quale nel mentre divenne la sua amorosa, fecero ritorno negli USA, dove Mark decise di dedicarsi al suo percorso da vigilante, aiutato anche dalla fortuna che accumulò durante i suoi anni da mercenario e mettendo ad uso le sue svariate skill in combattimento. Ma per distanziarsi dal suo periodo come mercenario, Mark riprese il suo aspetto psicotico riportando in vita i suoi alter ego. Steven Grant, un milionario imprenditore, cosa che lo aiutò ad insinuarsi nella high society di New York e scoprire attività criminali dei piani alti, e Jake Lockley, un tassista grazie al quale riesce a legare rapporti con i protagonisti del mondo criminale della strada. Quindi possiamo notare come questo personaggio abbia ben già 4 personalità: Mark Spector, Steven Grant, Jake Lockley e chiaramente Moon Knight. Queste diverse sfaccettature della sua persona gli crearono però dei disturbi psicologici, portandolo ad avere un breakdown nervoso e infine ad essere diagnosticato con il disturbo dissociativo dell'identità. Dopo essersi equipaggiato al meglio tra costume, armi e un elicottero chiamato Mooncopter, la sua storia fumettistica tornò al punto di partenza, ossia agli eventi del fumetto in cui comparì per la prima volta. Moon Knight infatti venne ingaggiato da un gruppo criminale chiamato The Committee, ossia il Comitato, per catturare Jack Russell. Sì, lo so, ha lo stesso nome della razza del cane, non chiedetemi il perché. A.k.a. Werewolf by Night, non sapendo però che questi volevano sfruttare Jack come arma per governare la città. Una volta scoperto il loro piano, Moon Knight liberò Jack. Anni dopo, per vendicarsi, il comitato ingaggiò Bushman per sconfiggere Moon Knight e questo finì in combattimento al termine del quale entrambe le sue gambe vennero spezzate. Ouch. Ma preso da un momento di furia, Moon Knight strappò via la faccia a Bushman con una delle sue caratteristiche armi a mezzaluna, che tra l'altro, fun fact, per via degli strani viaggi del tempo fumettistici, sappiamo essere stati creati da niente di meno che Hawkeye. Anche qui non chiedetemi il perché, la risposta è fumetti. Vista la sua situazione fisica disabilitante, Mark spese gran parte del proprio patrimonio nell'acquisto di antidolorifici e psicofarmaci, causando quindi il crollo del proprio impero. Dopo un periodo down, Mark scoprì che una delle aziende che possedeva ebbe un picco, riportandolo così in una posizione abbastanza agiata da permettergli fisioterapia e le cure di cui aveva bisogno, scoprendo solo dopo che tutto ciò avvenne grazie alla volontà di Khonshu, che gli volle ricordare il suo ruolo, ossia di vendicatore della notte del dio egiziano. Ma sembra che l'MCU voglia andare più nella direzione presa con la versione Marvel Now del personaggio, nella quale questo usa 2 alter ego, Moon Knight, ma l'altra è Mr. Knight. Quando è Mr. Knight è vestito con un completo, guanti e maschera totalmente bianchi e collabora con la polizia come detective per piccoli crimini come rapine e rapimenti, mentre di notte porta avanti il suo ruolo di vigilante come Moon Knight.
Cioè è così cazzuto che entrambi i suoi travestimenti sono bianchi proprio perché vuole che gli altri lo vedano anche di notte. Che boss. Parlando dei suoi poteri possiamo notare come ne possiede una vasta gamma, tra cui strategie e combattimento militare, tecniche furtive, di interrogatorio e di tortura, oltre che abilità di pilotaggio e nell'uso di armi militari quali pistole, fucili e mitragliatrici. È inoltre un abilissimo combattente sia nel combattimento armato che in quello corpo a corpo, essendo lui un campione di peso massimo, e per via delle sue personalità multiple è anche resistente ad attacchi psichici. Mettendo queste due cose insieme, Moon Knight esce praticamente sempre vittorioso negli scontri, in quanto anche se una delle sue personalità viene messa KO, spesso una delle altre prende il posto per continuare il combattimento. È infatti uno dei pochi personaggi ad essere riuscito a sconfiggere Taskmaster, il cattivo che ha l'abilità di copiare lo stile di combattimento dell'avversario e spesso quindi avere la meglio. Inoltre, grazie al suo patrimonio, possiede molte varianti del suo costume, ma soprattutto innumerevoli armi specifiche e personalizzate, tra cui i più famosi dardi a mezzaluna, tirapugni con spuntoni e il suo spararampino. Tra l'altro, ogni tanto incide anche una mezzaluna sulla fronte delle sue vittime, così, tanto per lasciare il segno. Anche il suo costume ottenne degli upgrade negli anni, da semplice mantello bianco ad un'intera armatura prima in Kevlar antiproiettile e poi in adamantio, con sistema radio integrato per rimanere in collegamento con il Mooncopter. Ma l'aspetto da non dimenticare di Moon Knight è che ha anche dei poteri sovrannaturali, in quanto le sue abilità sono strettamente legate alla Luna. Infatti la sua forza, resistenza e i suoi riflessi variano in base alle fasi lunari. Se c'è la luna piena i suoi poteri sono al massimo, ma anche in una fase di luna nuova possiede comunque delle abilità maggiori rispetto a quelle di un semplice essere umano. Ha anche una vasta conoscenza della magia e degli aspetti del mondo sovrannaturale ed è un ottimo detective, soprattutto nella sua personalità di Mr. Knight, ma anche per via delle sue numerose connessioni dovute alle sue personalità, quella altolocata di Steven e quella più urbana di Jake. Inoltre non può volare, ma grazie al suo mantello riesce a planare, rendendolo ancora più figo. È stato anche ricevitore della Forza Fenice ed è pressoché immortale. La sua connessione con Khonshu però è sempre rimasta alquanto ambigua. Il dio è sicuramente reale in quanto l'ha riportato in vita molteplici volte e gli ha conferito poteri sovrannaturali collegati alla luna, ma spesso non si capisce se quando Mark vede e sente il dio sia realmente così o sia dovuto al suo disturbo della personalità, visioni e allucinazioni. A rendere esempio di ciò, in un intero albo ha creduto di essere unito in un team-up con Captain America, Wolverine e Spider-Man, quando realmente era lui stesso da solo a interpretare le parti degli altri eroi. La serie su Moon Knight approderà su Disney Plus questo mercoledì 30 marzo e avrà una durata di 6 episodi, andando quindi a finire lo stesso giorno di uscita di Doctor Strange in the Multiverse of Madness, con ogni episodio che oscillerà tra i 40 e i 50 minuti circa. Qui Moon Knight è interpretato da Marrakesh, Oscar Isaac, e sembrerebbe che lo introdurranno prima come Steven Grant che Mark Spector, al contrario dei fumetti. E anche la sua versione di Steve sarà diversa in quanto lo vediamo lavorare come addetto al gift shop del Museo Nazionale di Londra, invece che essere un milionario affascinante come nei fumetti. Infatti nel trailer vediamo effettivamente il suo disturbo della personalità con l'alter ego Steven che inizia ad avere visioni e non riconosce il nome Mark. La battaglia di Mark è quindi quella sia di combattere veri e propri cattivi sia i pensieri oscuri e il buco nero vertiginoso che la sua mente riesce a fabbricare. Nel trailer vediamo poi come il suo costume, simile ad una fasciatura di mummia, si materializza attorno a lui quando guarda la luna, indicando che come nei fumetti i suoi poteri derivano dalla divinità egizia Khonshu. Parlando quindi dei cattivi sappiamo che Ethan Hawke interpreterà Arthur Harrow, che nel trailer parrebbe il leader di una qualche setta. La cosa però è sospettosa in quanto il personaggio di Arthur compare solo in un fumetto, nel quale è un dottore ossessionato con il porre termine al dolore fisico negli esseri umani. Quindi questo potrebbe in realtà essere un diversivo e Ethan Hawke potrebbe in realtà stare interpretando molteplici cattivi di Moon Knight, tra cui Sun King, uno storico cattivo dell'antieroe che dopo essere sfuggito dal manicomio di Ravencroft creò una setta e ottenne poteri pirotecnici dopo aver stretto un'alleanza con una divinità egizia, stavolta Amon-Ra, il dio del sole, quindi la perfetta antitesi di Moon Knight, servitore della luna, che detta così fa molto Sailor Moon. Teoria che avrebbe anche molto senso in quanto lo stesso attore ha commentato come tutto nella serie sia farcito di dualità, quindi lo stesso personaggio che interpreta potrebbe in realtà essere separato in due identità. Il secondo cattivo è Anton Mogart, a.k.a. Midnight Man, un cattivo che nei fumetti ha anche collaborato con lo storico villain di Moon Knight, Bushman. Nei fumetti è anche il padre di Jeff Wilde, ossia Midnight, che fece brevemente da spalla a Moon Knight. Inoltre purtroppo l'attore che lo interpreta è tragicamente morto in un incidente sugli sci e Moon Knight è stato uno dei suoi ultimi progetti. Ma questi due potrebbero non essere gli unici cattivi. Bushman potrebbe comparire o potrebbe comunque esserci una menzione a questo personaggio in quanto fumettisticamente molto legato a Moon Knight. Ulteriormente potrebbe esserci il comitato già menzionato come operatore del rapimento di Werewolf by Night, ma anche il fratello di Mark, Randall. Nei fumetti anch'esso fu un mercenario mentalmente instabile. A un certo punto uccise Lisa, la fidanzata dell'epoca di Mark, cosa che causò voglia di vendetta in Mark che cercò di ucciderlo finché anche Randall non entrò nel culto di Khonshu e grazie alla principessa Nephthys ottenne una forza sovrumana, una pelle impenetrabile e divenne così Shadow Knight.
Infine, seguendo il filone psicologico degli ultimi prodotti Marvel, potrebbero anche andare nella direzione per la quale il vero cattivo sarà Moon Knight stesso, in una continua lotta interna con se stesso, cosa che gli vediamo già fare nel trailer nel momento in cui ogni qualvolta vede un suo riflesso, che sia in uno specchio, un autobus o un vetro per terra, ha un cambio di personalità. Un altro personaggio possibilmente centrale della serie è quello interpretato da May Calamawy sotto il nome di Layla. Nel mondo fumettistico la Layla più famosa è Layla Miller, una mutante che ebbe un ruolo importantissimo negli eventi di House of M, in quanto possiede poteri che l'hanno resa immune alla distorsione della realtà causata da Wanda Maximoff, permettendole di mantenere i ricordi dell'universo precedente, ma anche di ripristinare questi ricordi nelle altre persone, mettendo fine all'incantesimo di Scarlet Witch. Possiede inoltre poteri premonitori e riesce a resuscitare i morti e usare la magia. Se dovesse trattarsi di questa Layla, questa potrebbe aiutare Mark a liberargli la mente e dargli chiarezza sulle sue molteplici personalità, ricostruendo i suoi ricordi. Inoltre, visto che ogni serie Disney Plus Marvel per ora ha avuto un cameo di un personaggio già conosciuto, si può ipotizzare che lo stesso avverrà anche qui. Alcuni rumors speculano sulla comparsa di John Bertnall, che riprende il ruolo di Punisher, già visto nelle serie Netflix Marvel, il che avrebbe senso vista anche la stretta relazione del personaggio con Moon Knight nei fumetti. Altre speculazioni vedono Bruce Banner, a.k.a. Hulk, apparire nella serie in quanto Mark Ruffalo è stato visto a Budapest, luogo dove è stata girata la serie, nel periodo in cui venne proprio girata. Bruce potrebbe quindi essere la persona giusta per aiutare Mark a tenere sotto controllo le proprie emozioni e pensieri. Ulteriormente potremmo rivedere il personaggio di Dane Whitman, a.k.a. Black Knight, già apparso in Eternals. Questo avrebbe senso per due motivi. In primis anche Dane si trova a Londra, e poi nei fumetti fanno entrambi parte del gruppo chiamato Midnight Suns. Inoltre, questo gruppo a sfondo principalmente sovrannaturale, nei fumetti vide come membri anche Iron Fist, Punisher e Doctor Strange, ma persino Blade, di cui abbiamo avuto già una breve anticipazione come voce fuori campo nella prima scena post-credit di Eternals, e che sappiamo sarà il protagonista di un suo film standalone, Werewolf by Night, che potrebbe quindi avere la sua prima introduzione qui per poi comparire nello speciale fissato per Halloween, Morbius, il cui film uscirà a fine mese, e Ghost Rider, la cui prossima introduzione nell'MCU è ultimamente sempre più discussa. Inoltre Moon Knight potrebbe essere molto più centrale e decisivo per la prossima e le prossime fasi MCU di quanto possiamo aspettarci. Infatti, oltre ai casini del multiverso, il nuovo big villain delle future fasi Marvel sarà Kang il Conquistatore, già introdotto nella serie su Loki, e a tal proposito Moon Knight nei fumetti ha un grosso vantaggio su di lui, visto il suo legame con Khonshu. Infatti, in un albo durante il quale Kang manipolò il tempo e quindi cambiò la materia della realtà a suo piacimento, cosa che però fu totalmente ignara a qualsiasi altra persona, Khonshu avvisò Moon Knight di questo cambiamento, rendendolo quindi consapevole della situazione e capace di combatterla, riuscendo quindi a sconfiggere il nemico. Oltre a farlo per interesse di Moon Knight, va detto che Khonshu lo avvertì di questa situazione in quanto in passato si era già confrontato ed era stato persino beffeggiato da Kang, il quale gli rubò il suo totem magico e, mancandogli di rispetto, si prese gioco di lui proclamandosi molto più potente di qualsiasi dio, specialmente di lui. Quindi chissà che non avremo anche qualche menzione al conquistatore intergalattico più temibile della Marvel. E un ultimo fun fact, nel 2001 vi fu anche una versione fumettistica femminile del personaggio interpretata da Jessica Spector, nonché figlia dello stesso Mark. Vista la recente introduzione del concetto di varianti in Loki, chissà che questa versione non potrebbe comparire in un futuro. In ogni caso, Moon Knight sarà il primissimo personaggio MCU che vedrà la sua origin story svolgersi nel corso di una serie su Disney+, nonché la prima vera serie di tale piattaforma ad avere dei toni molto più dark e sicuramente con forte rimando al mondo delle divinità egizie e del sovrannaturale, con tutti i possibili collegamenti ad altri personaggi di questo filone già citati. Da ricordare però come Oscar Isaac abbia specificato in un'intervista come questa sarà una limited series come WandaVision e che quindi non avrà una seconda stagione, ma sicuramente rivedremo il personaggio in futuri progetti, magari appunto in uno dedicato a Midnight Suns con Blade, Black Knight e chissà anche Werewolf by Night, Punisher e Ghost Rider. Ed ecco tutto ciò che c'è da sapere su questo nuovo personaggio Marvel super sfaccettato. Fatemi sapere nei commenti se avevate già un'idea di chi fosse Moon Knight, se avete letto i suoi fumetti, siete dei fan, se non sapevate nulla su di lui e che cosa pensate del trailer e quindi le vostre aspettative su questa nuova serie Marvel. Se questo video vi è piaciuto mettete un mi piace, iscrivetevi al canale così non vi perderete alcun video. Condividete il video così anche altre persone potranno sapere chi è Moon Knight prima di vedere la serie. E noi ci vediamo settimana prossima per un video analisi e commento del primo episodio di Moon Knight. Ciao!